Amici cari, anime sensibili, poeti del cuore e custodi di quelle trame che non si limitano a intrattenerci ma ci ricordano ogni giorno chi siamo, benvenuti a un nuovo, monumentale e definitivo appuntamento di Turkey News Magazine. Oggi non rincorriamo uno scoop facile e non gettiamo benzina su pettegolezzi sterili. Oggi vi invitiamo a sedervi con noi in un luogo quasi sacro, dove il frastuono del mondo si attenua e resta soltanto il battito di un cuore ferito che, nonostante tutto, sa ancora amare. Parliamo di una storia che ha superato schermi, confini e lingue per arrivare dritta all'anima, il dolore silenzioso e l'amore taciuto di Azal Suba, indissolubilmente legato a un nome che per lei è stato promessa e tempesta, nostalgia e possibilità, Erkan Merik. Prima di immergerci in questo mare di emozioni, vi chiedo un gesto di lealtà. Se credete che le storie vere meritino di essere raccontate con la dignità di un'opera d'arte, iscrivetevi subito al canale, attivate la campanella e, soprattutto, considerate di cliccare sul pulsante Join. Diventare membri ufficiali della nostra famiglia vi permetterà di sostenere questo tipo di narrazione e accedere a contenuti che il resto del mondo potrà solo immaginare. Siete pronti a sentire la verità che Azal ha custodito per anni? Per anni, Azal Suba ha scelto il silenzio. Una pausa deliberata, quasi monastica, dal rumore più indiscreto dell'eco mediatica. Non era freddezza, non era distanza altezzosa, era il suo modo, forse l'unico possibile, di proteggere ciò che dentro di lei era rimasto integro. Un luogo segreto in cui conservare ricordi preziosi, parole mai dette, progetti sospesi in aria come le note di una melodia interrotta. In quel silenzio c'era la sua fortezza, un rifugio inespugnabile dagli sguardi che avrebbero potuto confondere la vulnerabilità con la debolezza, dai titoli facili che bramano click, dalla tentazione volgare di trasformare un cuore vivo in una sceneggiatura lucida e senz'anima. Quel silenzio è durato a lungo, un inverno dello spirito, finché, in una recente intervista destinata a restare, la sua voce ha tremato appena e il velo si è sollevato. Ha pronunciato una verità semplice, nuda, eppure capace di risuonare in tutta la stanza e vibrare sui social come un diapason, scuotendo chi guardava da lontano credendo di sapere già tutto. In un sussurro con la forza di un urlo, Azal ha lasciato andare una frase che ha colpito come una freccia scoccata con precisione millimetrica: volevo sposare solo lui. Se non se ne fosse andato, oggi saremmo ancora insieme. Nessuna enfasi teatrale. Nessun pianto ostentato per la telecamera. L'essenziale, soltanto quello. C'era un amore che non ha trovato la strada del compimento, un futuro abbozzato a matita che qualcuno ha cancellato con un gesto distratto, senza chiedere permesso. Le sue parole hanno svelato ciò che spesso resta nascosto dietro la foto perfetta in copertina, la donna oltre la stella, la persona che ha amato con ogni fibra e che si è ritrovata a fare i conti con un vuoto che non fa rumore, eppure sa occupare ogni spazio. Per mesi, Azal ha deviato con garbo ogni domanda su Erkan Merik, sorridendo con quella grazia che la contraddistingue, senza lasciare che la voce inciampasse tra i ricordi, spostando l'attenzione sui progetti, sui set, sulle giornate frenetiche. Sotto tutto questo, però, la verità aspettava pazientemente il suo istante. Amici strettissimi, persone che la amano senza cercare titoli o approvazioni, hanno descritto un'immagine diversa da quella che riempie le riviste patinate. Niente scandali, niente drammi plateali, solo un dolore asciutto, costante, ostinato come la marea. Hanno raccontato che, prima di quel passo indietro che ha cambiato tutto, quasi tutto era già lì, pronto, le prove dell'abito da sposa, i sopralluoghi per il luogo giusto, le canzoni ascoltate in macchina per scegliere quella del primo ballo, il profumo di salsedine come sfondo ideale per un giorno che sembrava a portata di mano. Era tutto pronto, ha sussurrato una persona di fiducia con la voce spezzata. Mancava solo il coraggio di fare quell'ultimo passo insieme. Eppure, quel passo non è arrivato. Lui se n'è andato. E con lui è andata via anche una parte di lei, quella che non aveva mai avuto bisogno di farsi notare per esistere. Nell'intervista, Azal non ha cercato scuse né lanciato accuse avvelenate. Ha preso quei giorni dolorosi e li ha raccontati con un tono che mischiava malinconia e accettazione, come chi riordina un cassetto lasciato socchiuso troppo a lungo. Ha parlato di una cerimonia immaginata sulla riva,
delle luci calde del tramonto sulla pelle, della musica che avrebbe sciolto la tensione e fatto sorridere gli invitati, dello sguardo di Erkan che sperava di incontrare proprio nel momento in cui pronunciare sì, avrebbe voluto dire promettere un domani semplice e complesso allo stesso tempo. Poi ha descritto l'attimo che ha spezzato il ritmo, nessun addio spettacolare da film, nessuna scena in pubblico. Un giorno, semplicemente, lui non c'era più. Nessuna parola di chiusura, nessuna spiegazione chiara, solo un vuoto che ha preso la forma di tutto ciò che avrebbe potuto essere e non è stato. È stato. Se n'è andato, ha sussurrato. E con lui, il mio futuro. In quel racconto non c'era la diva abituata ai set e ai riflettori. C'era una donna capace di tenere lo sguardo, di mostrare la vulnerabilità senza indulgere nella compiacenza. Un promemoria per tutti. Dietro la fama c'è un cuore che batte, dietro il sorriso delle foto ci sono scelte difficili, paure che non chiedono applausi e un coraggio che cresce in silenzio. Cari amici di Turkey News Magazine, fermiamoci un istante. Quanti di noi hanno un cassetto socchiuso nel cuore, pieno di sogni rimasti sospesi? La storia di Azal ci insegna che il dolore non va nascosto, ma onorato. Pensate che il vero amore possa sopravvivere a un abbandono così improvviso? Scriveteci i vostri pensieri più profondi nei commenti. I membri che hanno cliccato su Join avranno priorità nelle nostre risposte e analisi. E proprio quando la pace sembrava aver trovato una sua fragile misura, il tempo ha dato uno scossone. Perché, mesi dopo, Erkan ha fatto qualcosa che pochi davvero si aspettavano, le ha chiesto di sposarlo. Non in segreto, non tra pochi intimi, non con parole sussurrate dietro le quinte. Un gesto aperto, pubblico, quasi disperato, come se volesse fermare il mondo e ricominciare esattamente dal punto in cui si erano interrotti. Azal ha confessato di aver vacillato. Dentro di lei si sono accese due voci contemporaneamente, in un duello lacerante. Una, la più antica, le diceva di correre, di stringerlo, di abbracciare quel futuro che finalmente diventava possibile, tangibile. L'altra, lucida e severa, le ricordava ogni singolo giorno sopportato per arrivare a quella fragile tregua con se stessa. Una parte di me voleva abbracciarlo, ha confidato. L'altra, con la stessa forza, urlava che era troppo tardi. Non c'erano buoni o cattivi in quella scena. C'era il tempo, giudice implacabile che, quando lo lasci scivolare, quasi sempre ritorna presentando un conto salato. Con la stessa sincerità disarmante che l'aveva condotta a parlare, Azal ha aggiunto. Non lo accuso. Forse ha fatto ciò che in quel momento gli sembrava giusto. Ma ho anche il diritto di dire che, se non se ne fosse andato, oggi sarei con lui. Perché, anche se a volte l'ho negato per proteggermi, volevo sposare soltanto lui. Le sue parole hanno incendiato i social come una miccia che nessuno sapeva di avere tra le mani. I commenti sono esplosi, non solo per morbosa curiosità, ma per pura empatia umana. C'erano messaggi di chi conosce fin troppo bene la sensazione di un addio inatteso, di chi ha sperimentato il silenzio di un telefono che non suona, di chi, in quella confessione, ha ritrovato un frammento della propria storia. Qualcuno ha scritto che, in quella voce che tremava, rimbombava l'eco di chi ama davvero, di chi resta quando è più facile andare via. E c'è stato anche chi ha riletto il lavoro di Azal con occhi nuovi. Le sue prove in Kukure, più indietro, in ADN Senkoi hanno ricevuto un'onda di riconoscimento diversa, come se il pubblico all'improvviso avesse intravisto la sorgente di quella profondità emotiva che sul set sembrava naturale, istintiva. L'arte, a volte, attinge a un mare invisibile, un mare fatto di lacrime non piangute. Nonostante tutto, Azal non ha voluto chiudere la storia come certi romanzi tragici. Ha lasciato sul tavolo un filo di speranza, sottile ma tenace. Il vero amore non si perde, ha detto. Impara ad aspettare. Subito dopo, però, ha ammesso di non sapere se desidera davvero che quell'amore ritorni. Perché la memoria è forte, il desiderio può essere tenace, ma la dignità ha imparato a pretendere il suo posto in prima fila. Erkan, dal canto suo, è rimasto in silenzio davanti al pubblico. Nessuna replica ufficiale, niente botta e risposta mediatici. Eppure,
Fonti vicinissime sostengono che abbia provato a riallacciare con prudenza, come chi intuisce che le parole non bastano più. Contano i gesti, sussurrano in molti. E i gesti, quando sono veri, parlano piano ma arrivano lontano. La storia di Azal Suba ed Erkan Merik è diventata più di un racconto da cronaca rosa. È una piccola lezione su come il tempo dialoga con la vulnerabilità e su quanto siano delicate le occasioni mancate. Mostra che anche l'amore più forte può sgretolarsi se lasciato solo, che la distanza, riempita di silenzi, corrode tutto ciò che avrebbe potuto crescere. E dice una verità che fa male a tutti, famosi o no, non c'è nulla di più triste dell'essere pronti ad amare mentre la persona davanti a te ha già deciso di allontanarsi. Quell'ultima frase ha chiuso l'intervista, non la storia. Perché ciò che resta, nei giorni successivi, sono gli sguardi che si cercano nei ricordi, i messaggi mai inviati, le promesse lasciate in un cassetto. E ciò che si apre, insieme alla malinconia, è uno spazio nuovo e fragile, in cui potrebbero entrare il perdono, la responsabilità, oppure semplicemente la pace. Oggi Azal cammina con un passo più sicuro, senza dover dimostrare nulla a nessuno. Ha imparato che la forza non si misura con dichiarazioni ad alta voce, ma con la capacità di restare in piedi quando tutto chiede resa. Chi le sta vicino dice che il suo sorriso è cambiato, è più morbido, più consapevole. Erkan, invece, continua a essere un simbolo di carisma, ma forse, lontano dai set, sta costruendo un linguaggio diverso, fatto di attenzioni discrete. E in mezzo a tutto questo ci siete voi. Voi che ascoltate e ritrovate pezzi di voi nelle vite che sembrano lontane. Perché le storie che contano sono quelle che parlano a tutti, non soltanto a chi le vive in prima persona. E questa storia, oltre i nomi, ha sfiorato quella corda universale che vibra quando l'amore e il tempo non si muovono alla stessa velocità. Forse è per questo che, nonostante il dolore, le parole di Azal non avevano il sapore della resa, somigliavano piuttosto a una verità conquistata, alla consapevolezza che si può continuare a credere nell'amore senza perdersi. Restiamo sospesi tra una pagina dolorosa e il desiderio di una nuova. Forse un giorno assisteremo a un ritorno, forse a un incontro diverso, più maturo, capace di onorare ciò che è stato senza ripeterne gli errori. Oppure, in silenzio, le loro strade sceglieranno direzioni differenti e, in quel viaggio, nascerà un'insperata serenità. Qualunque cosa accada, questa storia resta come una mappa. Ci ricorda che le opportunità vanno rispettate, che la comunicazione è un ponte da coltivare ogni giorno, che l'amore, quando lo abbiamo tra le mani, merita il coraggio di essere vissuto e non rimandato. Grazie per averci accompagnati in questo viaggio straordinario. Se questa storia ha toccato il vostro cuore, lasciate un commento, iscrivetevi e cliccate su Join per continuare a esplorare insieme le profondità dell'animo umano. Un abbraccio da Istanbul, dove ogni tramonto porta con sé la promessa di un nuovo giorno.